boschi abitano gli spiriti, personaggi misteriosi e magici. Per vederli e per sentirli ci vuole però una grande sensibilità, che deriva dall'umiltà. Gli spiriti sono depositari di 1000 segreti. Conoscono il linguaggio delle foglie, degli uccelli, del vento, degli animali, dell'acqua e parlano agli uomini. In virtù di questi poteri, nell'antichità insegnarono all'uomo le tecniche per sopravvivere, aiutandolo ad imparare i mestieri che comportano l'impiego della legna. Nacque così l'oscuro mestiere del carbonaio. Oggi, depositari unici di quell'antichissima arte, rimangono soltanto i fratelli Bruno Bepi e Felice Ditta, ultimi sensibili che riescono a raccogliere ancora le voci degli spiriti. La primavera scorsa, dopo un consulto con le presenze delle selve, i tre hanno deciso di dare vita ancora una volta al loro amico Poyat, iniziando col taglio delle piante per preparare la catasta, attendendo il momento propizio del calo di luna. Oggi però, a differenza del passato, al posto del caratteristico ritmato suono della scure che picchia sul legno, si udiva, nelle belle giornate di aprile, l'aggressivo gracidare delle motoseghe. In Val Mesat, Pian della Meisa, con l'aiuto di molti volontari, giovani e meno giovani, il sentiero d'accesso, ingombro di cespugli, è stato reso agibile. Dopo qualche giorno erano pronti, ridotti in tronchetti, 120 quintali di faggio e carpino, che una volta cotti avrebbero reso più o meno 18 quintali di carbone. Una vecchia piazzola ospitante mezzo secolo fa l'ultima carbonaia è stata ripulita e da sotto il fogliame e l'humus del tempo è emersa la caratteristica terra nera. Era la stessa che aveva visto 50 anni prima i volti giovanetti di quei ragazzi che sotto la guida del padre e del nonno imparavano il mestiere. Una fetta di polenta cotta tra due pietre costituiva il cibo giornaliero di boscaioli e carbonai. Il cason, piccolo ricovero di tronchi e fogliame, dono del bosco, era la loro dimora. Tracciata la circonferenza e livellato il terreno, due pali centrali, alti un paio di metri, piantati saldamente nel terreno e legati alla sommità da un filo di ferro e da un bastone che li tiene separati di circa 20 centimetri, costituiscono la guida principale del cammino. Una semplice croce è il simbolo divino per invocare la benedizione del cielo. Con squarti di legna di 50 cm disposti intorno al palo a mo' di castello, si innalza la casela, il camino della futura carbonaia. All'interno rimarrà vuota e prenderanno posto le braci. Ora tutto intorno si dispongono i tronchi interi o divisi a metà se troppo grossi, ma sempre con la parte più sottile rivolta verso l'alto. Ogni pezzo deve essere accostato all'altro il più aderente possibile, in modo da chiudere ermeticamente ogni fessura. La presenza d'aria, anche minima, costituisce un serio pericolo di incendio.
Dopo 3 giornate di lavoro, la grande costruzione a forma di cono tronco dal diametro basale di 4,60 m e con l'altezza e il diametro superiore di 2,20 m è quasi pronta. Tronchi di piccolo diametro e squarti sottili di legna regolarizzano la sua forma. La terra mucchiata ai lati è scelta con cura, lasciando da parte radici e sterpaglie. È il momento di ricoprire il tutto, prima con uno strato spesso di foglie e poi con la terra. Il fogliame raccolto viene inumidito e impacchettato tutto attorno al cono. Tale copertura renderà la carbonaia impermeabile e faciliterà altresì una perfetta adesione della terra come ultimo manto di protezione. L'aria non potrà più entrare dalle fessure e la carbonaia è pronta per essere fuocata. Nel frattempo si è provveduto a preparare una cospicua quantità di piccoli pezzetti di legno che dovranno servire, come dicono in gergo i fratelli Ditta, a dare da mangiare al poiat. Le mani stesse del carbonaio, usando sempre il legno, creano sul posto gli attrezzi utili alla conduzione della carbonaia. Dopo aver acceso un gran fuoco, si raccoglieranno un bel mucchio di braci incandescenti, che verranno poi rovesciate dentro al foro camino del poiat. Da questo momento ha inizio la vera magia del legno che diventa carbone. E come tutte le magie che sono delicate e possono infrangersi all'istante, anche quella del carbone va controllata giorno e notte senza mai perderla d'occhio. Può succedere, infatti, che nella copertura si apra improvvisamente una fessura aspirando aria. Tempestivamente allora bisogna chiudere subito il buco o in pochi minuti della nostra carbonaia non rimarrà che cenere fumante. Il fuoco, come i sentimenti, va guidato e controllato, altrimenti provoca danni irreparabili. Durante le lunghe veglie notturne, attendendo alla misteriosa e muta combustione, nella mente dei fratelli carbonai riaffiorano ricordi e rimpianti. Il pensiero torna agli anni giovanili, quando poveri di mezzi, ma ricchi d'entusiasmo e fede nei valori, lavoravano nel bosco imparando quell'arte che oggi soltanto loro sono capaci di farci rivivere. Rimuovere le braci col furingon, alimentare la carbonaia e tappare il camino con foglie e terra sono le operazioni che si ripetono dapprima ogni 8 ore e poi sempre a distanza di più tempo. La combustione sarà regolata da uno dei sacerdoti del fuoco, il quale provvederà a praticare dei fori tutto intorno al cono. Un linguaggio segreto che solo lui conosce e lo terrà informato su tutto ciò che succede all'interno del piccolo vulcano. Il fumo, che diventa di un colore azzurro,
il caldo respiro del cumulo, i soffi, sono la voce del Poiat, che dà le dritte al suo guardiano. Verso la fine della seconda settimana, quelle voci si spengono del tutto. L'ultimo fumo si impiglia tra i rami degli alberi prima di perdersi nel cielo e gli sfiati delle foghere esalano gli ultimi deboli respiri. A questo punto, la magia del legno che diventa carbone può dirsi del tutto compiuta. Con la pala si inizia a disfare la costruzione e a scoprire un po' alla volta il carbone. Il fuoco, però, come gli uomini, non si rassegna facilmente a morire e può succedere che in questa fase esso brilli di nuovo con forza, ma il carbonaio senza pietà lo spegnerà per sempre. Quando il carbone emerso alla luce ha perduto il calore lasciatogli in eredità dalla combustione, si provvederà a metterlo nei sacchi di juta. Maneggiandolo, esso produce una strana musica, una melodia di vetri tintinnanti, come una danza di cristalli. Silenziose e fugaci, le portatrici svoltano le curve dei sentieri. Sulle loro spalle gravava il peso della gerla. Il loro passo, attenuato dagli scoufons, sfiorava il terreno che quasi non si udiva neppure. Il nostro carbone entrava poi nelle case delle città. Consumandosi nella combustione, portava, per una volta in quelle case lontane, il forte e misterioso profumo dei nostri boschi.